E ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video. Quest'oggi saremo qua con il mio amico di nome Motex a completare Ciao. questo gioco che io in realtà ho già quasi completato, a parte per due gatti, ovviamente, perché è uno dei miei giochi preferiti. Lo aiuterò e poi lo aiuteremo anche noi ad ottenere i gatti che abbiamo noi. Bene. Allora, caro Motexino, tu quali hai di gatti? Cioè, quanti ne hai? Aspetta. Quindi io ne ho trovati 5 su 45. Quindi il gatto, quello ghiacciato, quello con Ok, la coperta, quello normale, quello con ok, la nuvola, quello con gli occhiali e ok. basta. Allora, vieni allo spawn, cioè cliccando il tasto quello cerchiale. Ok, vieni proprio. Andiamo prima ad ottenere quello del nuovo update, che in teoria so dove ottenerlo. Vieni. Allora, vedi... Oddio, devi saltare qui. Wood. Ah, prendi il cristallo giallo qua che ti servirà più avanti. Ok. Qui. Oble. Occhio. Oble. No. Ti ricordi dov'è il posto, vero? Sì, sì. Ok, io pensavo. Se non è però... Sono scemo, però, cioè se non ti... Aspetta. Mi sono ucciso anch'io, arriva. Vieni. Anzi, a sto punto, prima di far quello, che visto che stai morendo un paio di volte, facciamo quest'altro. Vieni. Devi saltare qua? No, here now. Lo vedi il pulsante qui? Lo devi premere. To. L'hai preso? Questo qui? Questo qua l'hai preso? Cos'è? No. Prendilo. Preso. Ok. Spawn. Vieni, andiamo. Vuoi far deserto o neve? Deserto, ho capito. Allora. Ok, ti sei già preso quello. Vieni qua. Qua, bro. Qui. Follow me. Devi fare da qui. Dobbiamo andare di qua. Raga, io cercherò. Questo è il primo episodio, vediamo quanti ne otteniamo. Io cercherò di far masterizzare il gioco al mio amico, ovviamente. Qua. Prendi il cristallo qui dietro, che sennò finisciamo male. Finisciamo che è italiano. Lo vedi il gattino nell'acqua? Il gattino nell'acqua, ok. L'hai Ma non preso? me l'ha dato, bro, non me l'ha dato. Vieni qua a riprovare. Questo è il codice che io sono riuscito a risolvere, ma mi scordavo sempre. Su Water Kitten. Ah, allora sì, l'ho preso. Allora, stai qua che ti dico il codice. Cioè, allora... 1... Ok. Aspetta, com'è fatta la seconda forma così? 1... 8... 9... 1, 8, 9... Cioè, se quello è così girato dovrebbe essere 1, 8, 9, 5, 1, 8, 9, 5, 2. È andato? Incorrect. No, non c'ho Incorrect. voglia di rifarlo. Vieni, ok? Ragazzi, lasciatelo cucinare. Lasciatelo cucinare.
Io ti osservo nel frattempo, lasciatelo cucinare. Metterò una canzone Aura mentre editerò il video, così vediamo se ce la farai. Ovviamente non sto inquadrando mica me stesso e non te. No, vabbè. Ragazzi, questa è la mia collezione di gattini. Io vorrei questo, solo che è molto difficile e questo. Solo che questo so come ottenerlo, ma è molto difficile. Allora. Io, bro. Ci sei? Che sta facendo? Bro, mi raccomando, cioè. No, bro, dice che... Cioè, questo codice qua non va. Va L'ho bene, scritto dai, alla vieni. perfezione, Vieni, non vieni, va. vieni, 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 vieni. L'hai fatto il parkourito qua? No, bro, sono appena arrivato. Vai. Vai. Vai, vai, vai. Ragazzi, state vedendo con i vostri occhi un professionista del parkour. Ok, vieni. Qui dietro ce ne dovrebbe essere uno dietro il cactusino, cactusello. Infatti, qui. Dopo vieni. Fai anche il parkour qui. E così cuciniamo. Lettimi. Cos'è sta roba? Non mi ricordo che io c'è. Cos'è sta roba? Non mi ricordo che c'era. Ok, very very strange. Lascia stare, bro. Credo che sia per il glitch kitten che devo ancora capire come ottenerlo io. Come on. Oddio, sono caduto. Dai, ti inquadro, ce la puoi fare. Sì! Prendo questo. Salta giù, ovviamente, bro. Dove sei? Giù dal lobby. Good, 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 good. Qua nel deserto li abbiamo quasi finiti. Però fra un minuto devo andare. Vabbè, dopo farò io qualcos'altro. Aiuto, aiuto. No. Ok. Dai. Fra, usa lo shift e lock e te. Ok. Vieni, vieni. Salta qui. Dopo qua e qui. Vieni. Ok. Qua. Ok, sono caduto, ma so che tu ce la puoi fare. Ok, ok. Ok. No, sono sei Si fa caduto. così, bro. Vai, dobbiamo speedrunnare. Boom, boom. No, volevo dire. Boom, boom, boom. Dai, bro, boom, sto boom, cucinando boom. io ho già vinto. Vabbè, ti aspetto qui in alto. Bro, come... Non far caso a come io ci sia arrivato qua. Invece lo voglio sapere. Sono un pro del parkour io. Qua. C'ero quasi. Guarda, guarda, guarda. Pam! Ok. Prendi questo e premi il bottoncino qua. Ti servirà per uno dei gattini più difficili del gioco. E premi la leva qui dietro. Guardate. Ma mi rimane, però mi rimane. Bro, aspetta, dai, facciamo l'ultimo kittenino. Vieni allo spawn. Bro. Ultimo, ultimo. Ci metti 1,1 secondo. Vieni. Ok, ultimissimo, poi buona, però devo andare, Sì, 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 dopo puoi andare, vieni. Di qua salti dentro il laboratorio. Occhio stavolta però, eh. Arrivo, ci metto 1,5 secondi. E qua ne puoi tenere 2 adesso, visto che hai premuto la leva.
E poi nel frattempo io ragazzi, dopo che il caro Motex se ne va, farò o finirò il video oppure farò qualcos'altro. Qua questo puoi ottenere e poi puoi anche ottenere questo visto che hai premuto il coso. Dai, va bene, bro. La seconda parte non la faremo domani magari. Ciao ciao. Ciao. Ci vediamo. Bye. Bye bye. Ragazzi, noi adesso vedremo, cercheremo di ottenere il Painter Kitten, che non è così tanto facile. Allora. Ci sono, qua c'è questo quadro in cui dobbiamo trovare il colore blu, il colore verde e il colore giallo, che sono tipo dei vasi nascosti in giro per la mappa. Io ne avevo trovato uno, ma non so proprio dove. Quindi facciamo così. Tryhardiamo un attimo attraverso sto percorso. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dopo in tale caso volete una parte 2 per sapere di più come ottenere altri gattini. Vi farò una seconda parte ovviamente quando in tale caso giocherete questo gioco, saprete come ottenere ogni gatto ovviamente. Qua c'è il realistic cat più un altro bottone che dobbiamo premere e ci possiamo buttare nell'acqua. Qui ci dovrebbe essere, no, qui mi sono sbagliato. Di qua, se voi venite a vedere, c'è questo, il Biome Kitten, che il Biome Kitten è... dov'è? È lui. Dobbiamo premere 5 bottoni, che uno è là. Gli altri 2 li abbiamo già premuti, perciò qua ovviamente ce n'è l'altro. E dobbiamo andare a premere gli altri 2. Qua c'è una cioccolata calda, io non mi ricordo molto dove erano le robe. Però comunque cerco di ricordarmi. Perché se non mi sbaglio erano qui da qualche parte, per forza. Oddio, va bene. Meglio che il Biome Kitten lo facciamo un'altra volta. Qua se volete c'è il piccolo parkour, che adesso tryharderò giusto per... Non sono stato io ovviamente a cadere, mi raccomando. Non sono stato io a cadere, non lo dite. Facciamo così, così. Ragazzi, quando potremmo fare le live, farò una live in cui completerò uno degli hobby più difficili. Ci metterò tipo un 35 minuti di live come prima live. Oppure farò Rivals, non lo so ancora. Però comunque dai, Lemmy Lockin. No, bro. Lemmy Lockin. Lemmy Q. Adesso ragazzi, guardate, lo completo. No. Giuro che adesso non misso il salto. Bomb e bomb. Qui ci sarà un marshmallow dei 3 che dovete trovare più un altro gattino. Poi se vi buttate su questo albero qua, adesso non ci sono riuscito. Là c'è un gattino che è tipo un... come si chiamano? Le pigne, che è un gattino pigna. E allora... qui, non qua, vero? Se noi saliamo qua, qui, e facciamo qua così, qua c'è un altro gattino in più. Qua dopo aver fatto sto salto, vabbè, prima andiamo qui sopra, che qui c'è un altro gattinino. Qui c'è un altro marshmallow più un altro gattino. Mentre qui, se ci riuscite a cadere perfettamente qua, prendete il telecomandus e non cadete nell'acqua come me. E qua avrete il codice 92506, che non è lo stesso per tutti ovviamente, perciò se non è giusto non è colpa mia. 52506 se non mi sbaglio.
una memoria di schifo. Ah, 92,506. Ah, e poi qui dietro c'è una scala che voi dovete ah, ecco, sì, dicevo, l'hanno updateato di nuovo, che dovete cliccare, e dopo che cliccate, ovviamente, ve lo dico dopo, che è 92,506. Qua avremo un altro gattino e qui dietro avremo dei fiammiferi che dovete prendere. E dopo qui sopra, ovviamente, c'è la scala. Qui dovrebbe essere del ghiaccio non sciolto. E quindi con i fiammiferi noi l'abbiamo sciolto. E da qui, se riesco ad entrare, potrei mostrarvi anche un altro gattino. Gioco. Ah, ecco. Così voi saltate qua, ovviamente c'è quest'ultimo e qua un altro bottone. Dopodiché là vedrete che ne mancano solo 2. Solo che qua io non mi ricordo più dov'è l'ultimo pezzettino di cosetto. Dovrei andare a vedere qui, che c'è l'altro parkour. Infatti qua, no, mi sono sbagliato. Qui, aiuto. Qui, no. È un po' difficile anche sto parkour perché c'è un po' di... Qua non dovete saltare, qua ci sarà il missing kitten, se non mi sbaglio, infatti quel pezzettino di carta là. Ma dove l'avrò mai saltato l'ultimo pezzo di coso? Qui sopra, mi sa. Perché sennò è impossibile. Ho controllato già tutti gli altri posti. No, qua non c'è. Però comunque tento di fare il salto per voi. Ce l'ho fatta. Quindi qua c'è questo. E l'ultimo, dove sarà mai? Sarà lì dietro? No. Lo sto cercando perché non mi ricordo più dov'è. Ah, ecco qua. Qui dietro l'albero dove spawni. Dopodiché andrete qui. Qui farete il parkour. Prenderete il gattino cioccolata calda e premerete il bottone. Dopo andiamo allo spawn. Questo si ottiene unendosi al gruppo. E qui ce ne dovrebbe essere uno che è questo qua, che è tipo il gattino di terra. Non so come si chiami proprio per bene. E l'ho visto questo. Yay. Aspetta un attimo. Guarda un po' che workaggine che hanno fatto qua. Ok, la yellow paint presa. Giai. Quindi adesso allora la yellow paint non è là perché va messa terza. E allora, prima di andare nel deserto a prendere quell'altro bottone, andiamo qua se ci riesco. Aiuto. Bro, please, I need it. Che? Ecco, qua così. Qua ci sarà la blue paint più un altro gattino. E l'abbiamo già cliccata questa, vero? Salterete qui giù, tornerete dentro il museo il primo. Cioè, adesso dobbiamo trovare la verde. Che la verde credo sia nel grande deserto. Oppure è qui sopra il tetto della casa rossa. Solo che noi dobbiamo fare così.
così, ok, via. Qui ci sarà un altro gattino. Più, se saltiamo sopra questo albero e qua. Qua vediamo se c'è qualcosa, non mi ricordo, no. Questo è un altro cristallo che ci serve per un altro, per il Pharaon Kitten. E se vedete lì su quell'albero c'è il gattino albero che ci potete sempre ottenere da qui. Salate sulle, cioè l'ho fatto al primo colpo. Salite sulle nuvole, saltate ovviamente qua, easy peasy lemon squeezy. Da qui le robe si fanno anche molto interessanti, perché voi direte sì, ma tutto qua è easy peasy lemon squeezy. No. No. Qui devi trovare tutti e 5 i cristalli, ma c'è anche sta zona segreta in cui c'è la pala. La pala ti serve per di qua, uscendo, andate di qua dritti e ci sarà questo posto sbloccato con il gattignolo. E diciamo che per il primo video su Find the Kittens, è un video dopo che io sono tornato dalla vacanza più grande di tutte, a me va anche più che bene.